Ed eccolo qui, questo bel ragazzone si chiama Francesco, ha 51 anni e viene da Sciacca ed è in cerca dell'anima gemella della donna ideale. Ciao Francesco! Ciao, ciao. Come stai? Bene, bene. Allora, tu sei in cerca dell'anima gemella della ragazza ideale? Sì, no, così. Sì, sono in cerca, però Da quanto tempo, Francesco? da tanti anni. Ho avuto una ragazza proprio come amica. Cioè non hai mai avuto qualche storia seria, No, duratura? No. Ma come mai, Francesco? Non ne cerco io qua. Cioè tu storie serie non ne vai cercando? No. Vai cercando solamente le storie passeggere? Sì, E come mai? Perché non hai magari fiducia nella donna? certo. Questo è il motivo. Questo, sì. Ma se dovessi incontrare l'anima gemella, proprio la donna ideale per te, che ti ispira fiducia? Sì, se mi piace, Te sì. la sentiresti tu proprio di creare una storia seria con lei, sì? Certo, sì. E quindi crearti una famiglia, sposarti Sì, e successivamente bambini, eccetera, eccetera. Bambini piccolini. Va bene Francesco, parlaci un po' di te. So che qui a Sciacca sei abbastanza conosciuto, ti conoscono tutti. Sì, certo, perché sono un personaggio di Sciacca, della maschera del carnevale, che ogni anno noi partecipiamo qui a Sciacca, facciamo delle maschere singole. E ormai già sono famoso anche se fuori in America, a Milano, di tutti i paesi. Ti trovi anche su YouTube, c'è Sì. qualche registrazione su YouTube tua? Sì, mi trovo pure lì. Per cui già sarai abituato Sì. ad essere famoso. Certo, sì, ormai già sono tanti anni, faccio di più 30 anni carnevale Sì. e già ormai sono già famoso della maschera di carnevale. Poi quando sarà, poi forse mi metteranno pure di Peppe in Nappa, Sì. forse, ma ancora non è sicuro. Cioè, vabbè, il tempo c'è, Sì, le speranze c'è. ci sono, l'importante è questo. Sì. Francesco, parlaci un po' di questa donna che noi staremmo teoricamente cercando. Che età dovrebbe avere questa donna? Partiamo da un'età base. Vabbè, anche sulle 45 va bene, Quindi partiamo dai 40, va bene? Anche Dai 40 in su, per arrivare a un massimo di... 45. Quindi dai 40 Sì, ai 40, 45, 45. 47 massimo. Sì. Però se ne viene una di 50 l'accetti lo stesso. Sì, pure lo stesso. L'importante è che ti piace. L'importante è che mi piace. Ascoltami Francesco, cos'è che vai guardando in una donna? La prima cosa che ti attrae, cos'è? Tutta la guardo la donna io. Interamente? Sì, tutta. Dalla testa ai piedi? Sì. Ma dico una zona che ti piace? La prima cosa, la prima zona che tu vai guardando quando vedi una donna e dici oh che bella ragazza. Oh, sì. Perché la vedo dice che è stupenda, è bella, perché mi piace. Deve essere alta. Certo. Ti piace alta? Anche. Tu quanto sei alto? Ma sulle 1,55. Sei alto 1,55. E la vai cercando alta quanto? Anche 1,80. Sì, dove ci devi arrivare te? A petto. 1,70 va bene? Sì. 1,70? No. 1,60. 1,65. Sì, 60, va bene. Quindi anche se tu sei 1,55, la ragazza più alta di te ti piace. Sì. Eh? È importante. Ti fa sentire Quello che bene. conta è l'amore. Esatto. Va bene. Hai detto delle cose giuste. Ci- Vabbè, oltre all'aspetto fisico, ovviamente, cos'è che vai guardando proprio in una donna? Il carattere. Sì, anche il carattere, Giusto? sì. Ti deve piacere caratterialmente. Sì, E dobbiamo- come lo dovrebbe avere questo carattere? Cioè la cosa che ti affascina, che ti cattura, che ti fa magari innamorare. No, Qual no, è? il carattere deve essere bello, perché se è brutto io non la posso vedere poi. Esatto. Dobbiamo Cioè, andare- bello in che senso? Definisci la parola bello, cioè in che maniera lo deve avere bello? Bello, che- Calma, deve essere calma? Sì, La vuoi calma? certo, calma. Mansueta, non la vuoi nervosa, magari che ti faccia... Dobbiamo andare d'accordo io e lei. Esatto. Deve essere calma, tranquilla, facciamo questo, usciamo, andiamo in piazza, andiamo al bar, andiamo nei pub, ci divertiamo, se ci piace da bere, questo. Esatto. Anche a cinema, andiamo a mangiare una Certo. pizza, facciamo di questo. Vabbè, ascolta un'altra cosa, tu sei motorizzato? La macchina ce l'hai? No. Il motore neanche? No, c'è il motore. Ah, il motore, quindi ti puoi spostare, bene o male per la città puoi andare. Sì. Quindi agli appuntamenti ci puoi andare. Sì, non ci posso andare. Perfetto. Un'altra cosa, come aspetto fisico riguardante, ti piace bionda o bruna? Beh, uguale, la bionda, anche pure biondina, pure buona. Biondina. Bionda, uguale, molto che la vedo io. Esatto. Poi si Cioè, vede. ti deve piacere all'impatto, Sì. giusto? Vabbè. Ah. Cosa ne pensi dell'amore? Ma ancora- la prima volta che se non la vedo. No, dico dell'amore in generale, questo sentimento profondo. Cosa ne pensi? Ci credi all'amore tu? Sì, ci credo. Ci credi all'amore? Quindi credi anche al colpo di fulmine? Certo. Cioè se ti dovesse capitare una donna magari che tu la guardi per la prima volta, credi che tu ti potresti innamorare subito? Sì, Sì. questo è il colpo di Sì, fulmine. questo. Ci credi tu? Sì, certo ci credo. Va bene Francesco. Un'altra cosa. L'ultima domanda. Tu sai che siamo ovviamente già quasi alle porte del 2014. Ci sono quegli uomini che alzano le mani alle donne. Cosa ne pensi tu?
non è giusto alzare le mani alle donne, è sbagliato, che la donna si deve trattare bene, non male, E si deve soprattutto rispettare. Perfetto, visto? Ok. Mi piace quello che hai detto proprio le cose fondamentali. per le donne. Vedi? La mia collega ti ha regalato una bella scarpetta, che questa è la scarpetta rossa contro la violenza delle donne. Non delle importantissimo. donne, che profumo! Perfetto, va bene, amiche telespettatrici, donne che state conoscendo Francesco, 51 anni di Sciacca. Francesco è qui, è un bravo ragazzo, lo state guardando, lo state osservando, lo state capendo magari per il suo modo strano di parlare, però è un simpaticone e va cercando la donna ideale, la ragazza proprio che gli dovrebbe tenere compagnia per il resto della vita, dico bene? Sì. Per tutte quelle di voi che lo volessero conoscere personalmente non possono fare altro che, attenzione, allora come possono contattarti queste donne? Non lo so. Tramite Facebook, va bene? Sì, sì. Tu hai il profilo Facebook? La mia sorella. E come esce il profilo Non lo Facebook? so, qua. Oppure si mettono in contatto con noi, non lo so. Sì, sei uguale. Si possono mettere in contatto con Anche in noi? contatto pure con voi. Allora, per tutte... Poi mi chiamate. Esatto. Allora, per tutte quelle donne che lo volessero conoscere personalmente, mandate un SMS a noi oppure scrivete un commento positivo sotto nella descrizione del video e noi vi metteremo in contatto con Francesco. Francesco, in questo momento ci sono queste telespettatrici, queste donne, queste corteggiatrici che ti stanno guardando e stanno decidendo se farsi sentire oppure no. Lancia un messaggio verso di loro guardando la telecamera, vai. Ciao ragazzi, se mi volete conoscere sono qua. Mando tanti baci. Ciao belle, stupendole, ciao. Vi voglio bene e vi aspetto la vostra chiamata. Non mancate. Non mancate, ciao. Perfetto, ha detto tutto, per cui fatevi sentire. Per i cuori solitari Alberto vi saluta e vi saluta naturalmente. Francesco, Ciao ciao. ciao!